Rigorosa la nostra normativa antiriciclaggio, ha detto il procuratore nazionale antimafia Roberti durante un convegno organizzato a Napoli dalla Fondazione Italiana del Notariato, ma ha aggiunto va completata con il reato di autoriciclaggio e poi maggiore interazione tra settori finanziari e investigativi. Letizia Cafiero. Attività di riciclaggio essenza della criminalità organizzata, dice il procuratore nazionale antimafia Franco Roberti. L'efficacia della lotta al riciclaggio dipende dal forte coordinamento tra autorità e istituzioni, anche a livello internazionale, e dalla collaborazione attiva, sostanziale e non formale del sistema bancario e finanziario e dei professionisti, notai, avvocati, commercialisti. Notariato e antiriciclaggio, le nuove linee guida e gli aspetti operativi e la giornata di studio organizzata a Napoli dalla Fondazione Italiana del Notariato. Magistrati, istituzioni, professionisti insieme per discutere e confrontarsi. La funzione notarile, che è tradizionalmente una funzione di garanzia, di controllo, in questo caso va a sussidio dell'autorità giudiziaria, delle forze dell'ordine. Prevenire il riciclaggio vuol dire impedire o rendere difficile alla criminalità organizzata ripulire i capitali illeciti. La normativa italiana è rigorosa, spiega il capo dell'antimafia, ma va completata. Non solo con l'introduzione del reato di autoriciclaggio, che è già oggetto di proposte di intervento parlamentare, ma anche con l'occasione della quarta direttiva europea, che è in fase di gestazione presso la Commissione europea. Si potranno apportare modifiche anche sul piano dei rapporti di scambio informativo tra l'unità di informazione finanziaria e le autorità investigative. Fondamentale poi la collaborazione da parte di banche, società finanziarie e professionisti, in primis i notai, chiamati a segnalare operazioni che possono occultare o dissimulare il riciclaggio di flussi di denaro di provenienza criminosa. Abbiamo superato da poco questo tetto di 2000 segnalazioni. Se considerate che 4 anni fa ne avevano 68 i professionisti, in 4 anni abbiamo fatto un percorso enorme.